TopoTip Amici Animali Gli animali della fattoria La gallina vive nel pollaio, con il gallo e i pulcini. Il cavallo vive nella scuderia, insieme ai puledri. La mucca vive nella stalla, insieme ai vitellini. Gli animali del bosco Quando ulula il lupo, guarda la luna e fa uuuu Il cervo ha due corna, lunghe e forti. Il tenero scoiattolo è ghiotto di nocciole. Gli animali della savana L'elefante ha due forti zanne e una lunga proboscide. Come buffa la giraffa con quel collo lungo lungo! Come è folta la criniera del leone, il re della savana! Gli animali del mare Quanti pesci vivono nel mare? Tantissimi! La stella marina ha cinque punte ed è tutta rossa. Com'è bello il delfino quando salta fra le onde! Gli animali del cielo L'aquila ha grandi ali e il becco appuntito Il gabbiano vola sempre vicino al mare Il pappagallo ha splendide piume di tutti i colori Fine